Benvenuti da Kismirene, un luogo dove ogni gioiello racconta una storia, dove ogni creazione nasce dalla passione per l'artigianalità e dal desiderio di realizzare qualcosa che abbia un significato, oltre la bellezza. Realizzato in pietra naturale di giada, simbolo di equilibrio, fortuna e serenità, incontra un intreccio che richiama la forza e la resilienza data dalla catena a spina di pesce, che dona a questo gioiello un design distintivo ed unico, perché ogni gioiello racconta una parte di te.